federazione, quindi andiamo a presentare Fabio Cogo, che è delegato regionale veneto del pentathlon moderno. Bravo, bravo. Parlavamo di cavalli ed è una delle 5 specialità. Sì, raccontiamo le discipline del pentathlon moderno. Il pentathlon moderno è una multidisciplina composta da 5, nuoto, la corsa, la scherma, il tiro e l'equitazione. E si distingue dal pentathlon antico perché nel pentathlon antico gli antichi greci lo praticavano come sport dell'atletica leggera, quindi c'era il lancio del disco, del giavellotto, la lotta e la corsa. Diciamo, il pentathlon è una disciplina completa che è stata voluta fortemente da Pierre de Coubertin, che ha fondato le moderne Olimpiadi, in quanto descriveva, diciamo, quello che era un atleta completo che doveva riflettere un soldato, diciamo, quindi doveva lottare, riuscire ad andare a cavallo, correre, nuotare per ed essere preciso, perché col tiro con l'arco non è che la precisione per affrontare tutte le difficoltà della guerra, diciamo, della lotta. E noi in Veneto purtroppo non siamo una disciplina molto conosciuta, siamo una delle appunto minori, però ringraziamo sempre il CONI Veneto quando ci dà l'opportunità di mostrarci. Non abbiamo molti atleti anche perché è uno sport abbastanza complesso, come si può ben immaginare, e soprattutto impegna le famiglie anche dal punto di vista economico, quindi non è semplice nemmeno in questo periodo. In questo momento qui. Esatto. Il numero di ragazzini che... Noi abbiamo due società in Veneto, Marostica e Padova. Che hanno partecipato anche al trofeo Che hanno CONI. partecipato, abbiamo voluto fortemente partecipare al trofeo CONI e non avevamo purtroppo potuto venire alle precedenti manifestazioni che il CONI Veneto aveva organizzato, però questa volta ci siamo impegnati e abbiamo cercato di partecipare. Abbiamo portato più di 30 atleti e insomma... Che andranno alle finali. Che andranno alle finali, esatto. Quindi è una bella esperienza anche esatto, per anche loro. per loro. Voglio sempre ricordare un amico con cui nuotavo, Daniele Masala, che ha preso solo una medaglia d'oro alle Olimpiadi, che poco. è un grande atleta, lui veniva dal nuoto ma si è completato. Anche da voi succede questo, cioè qual è un po' la provenienza principale degli atleti? Nuoto, equitazione, qual è un po' lo sport? Gli atleti vengono tutti dal nuoto, perché il nuoto è considerata la disciplina di base e addirittura adesso la federazione centrale, l'organo centrale ha organizzato un trofeo denominato Maglia Azzurra appunto per individuare quegli atleti che nel nuoto si distinguono e su cui si può puntare in futuro per le prossime Olimpiadi. Adesso comunque a livello mondiale ci sono grandi risultati dei nostri atleti che appartengono alle squadre militari e fanno ben sperare insomma per il futuro. E nel Veneto atleti? Nel Veneto abbiamo alcuni atleti, Colonna Rachele di Padova. Che è qui con noi, dopo la presentiamo. Abbiamo di Marostica, abbiamo la Maria Sole, Baldì Maria Sole, che ha dato grandi soddisfazioni alla società di Marostica e speriamo che possano continuare e svolgere anche le altre discipline, perché all'inizio, essendo uno sport per step, iniziano col nuoto, la corsa e poi progrediscono con le altre discipline. Quindi inizialmente fanno nuoto, corsa e poi man mano inseriscono. A 14 anni inizia il percorso le gare di tiro, a 16 anni le gare di scherma e a 18 infine. Poi mi fai vedere l'oggetto, una delle cose che il cavallo non potevamo portare perché erano troppi qua oggi. Sì, esatto. Questa invece è una bella cosa che mi piace. Questa è un'evoluzione nella storia del pentathlon. Questa ha diciamo, rivoluzionato dal punto di vista mediatico anche lo sport. Infatti, mentre prima si sparava con una pistola che prevedeva l'utilizzo di pallini in piombo e quindi una sorta di pericolosa, problemi esatto, dal punto di vista della sicurezza, bisognava sparare in poligono, era un po' complessa. Da un paio d'anni la federazione ha rivoluzionato la disciplina e utilizziamo adesso pistole laser. Quindi questa lancia un colpetto laser, fa un segnale che viene intercettato da un ricevitore. Ce l'hai il ricevitore? Esatto. Quindi insomma è un tiro a segno questo è il bersaglio. Elettronico, diciamo, no? Esatto, questo è il bersaglio. Nel momento in cui il raggio laser colpisce il centro, si illuminano una serie di luci. Nel momento in cui l'atleta ha completato i 5 centri, chiamiamoli così, può ripartire a correre perché nella formula corsa, tiro, corsa,
quindi con 3, in mezzo diciamo, esatto. Quindi in Con mezzo 3 c'è il step. tiro, un po' come il duathlon, anzi il Il biathlon. biathlon invernale, una formula simile. Bene, bella cosa perché abbiamo imparato ancora, Alessandra, un'altra bella Qualcosa cosa. in più, di Allora, nuovo. parlavamo di pentathlon nelle società padovane, tu sei però dalla parte di Marostica se non sbaglio. Sì, beh, io Però ormai... sei un po' di tutti. Sì. Con la Padova Nuoto, Bardelle era insomma una nidiata o dietro l'altra sta Padova Nuoto, nascono un sacco di realtà. Abbiamo cercato di scegliere quelle discipline che col nuoto possono essere affine, cioè compatibili. Noi non facciamo la pallanuoto e altre specialità di nuoto, ma facciamo solo il nuoto. E allora abbiamo allenato il pentathlon, il triathlon, la canoa, il canottaggio perché siamo lungo il fiume. Della Cinzia. Quello della Cinzia è l'acquatron, però è un'altra cosa. No, ma quello è un arrivo tutti a Padova particolare. Nuoto, poi ne parliamo la settimana prossima. Infatti. Allora, triathlon però ci tieni molto, io so che ci tieni al triathlon perché i ragazzi del triathlon ti danno molta soddisfazione. Presentiamo. Lo stesso Alessandro, insomma, Insomma, c'è una buona ragione, no? Se ha soddisfazione infatti. il Presidente Bardelle. Michele Mondini, facciamo un saluto, un applauso a Michele, che si occupa di giovani a livello territoriale del Veneto, è anche un tecnico. Giusto, segui i ragazzi. Buonasera e ci hai portato degli atleti che poi se abbiamo tempo presenteremo individualmente, se no. E poi abbiamo un'altra campionessa. E abbiamo un'altra Irene, campionessa che poi la regia ci Allora, inquadra. triathlon, una grande passione. Triathlon, sì, anche il triathlon è uno sport multidisciplinare. Il triathlon è composto dal nuoto, come abbiamo detto, dal ciclismo e dalla corsa. E la caratteristica del triathlon è che gli sport vengono praticati senza soluzione di continuità, ossia si inizia e si finisce transitando da una disciplina all'altra. Infatti alla fine l'attività comporta l'allenamento e la preparazione su 5 discipline, perché le 2 transizioni sono 2 cose che devono anche essere preparate, provate, studiate e come ben sa Alessandro i secondi persi in una transizione possono diventare fondamentali. La bici, le scarpe allacciate, ti tolgono una sella dalla bici, cioè capita? Guarda, se volete farvi due risate, andate su YouTube e cliccate Alessandro Fabian Madrid 2012, no, Madrid, e verrà fuori un filmato che è veramente simpatico. Bici, dov'è sta bici? No, perché mi avevano praticamente portato via le scarpe dalla zona cambio, eravamo in una tappa di campionato del mondo e purtroppo si erano confusi con il mio vicino della zona cambio che si era ritirato e mi avevano portato via. Sono arrivato in zona cambio e non ho trovato le scarpe e quindi è molto simpatico, è una scena simpatica. Ecco, esatto, ecco, mi aggancio a quello che stava dicendo Alessandro, la particolarità delle transizioni e la complessità del triathlon nasce proprio anche dal gesto atletico che deve essere allenato, perché Alessandro non ha trovato le scarpe nella transizione numero 2, ma da quella arrivava dalla bicicletta. Normalmente uno pensa, se arriva dal nuoto è giusto essere scalzi, se si arriva dalla bicicletta qualcosa ai piedi bisogna avere. In realtà no, perché nel gesto tecnico si prevede, come possiamo vedere dalle immagini, l'uscire dalla transizione numero 1 scalzi e avere le scarpette da bici già posizionate legate sulla bicicletta. Quindi devono gli atleti saltare al volo in bici, incalzare le scarpe, cominciano a pedalare e analogamente quando terminano la frazione di ciclismo sfilano i piedi e saltano giù dalla bici a piedi nudi. Ecco che trovano nella propria area di transizione, perché ogni atleta ha il suo spazio numerato, identificato,
e ha delle regole precise per come posizionare il materiale prima e dopo le transizioni, lì trova le sue scarpe, le calza e resta alla frazione finale della corsa. Bene. Secondo me la regia sta cercando il filmato su YouTube. Sì, secondo me, però magari intanto se vuole inquadrare alla mia destra, così la conosciamo subito, questa campionessa che è Irene Riviera, intanto la regia vediamo se la inquadra. Facciamo un applauso a Irene. Un applauso a Irene. Titoli, la sua... Perché Irene ha iniziato ad allenarsi seriamente veramente da poco, da febbraio 2014, sì, giusto? Però ha già collezionato un bronzo alle europee di Kitzbühel, quindi recente, quindi raccontaci tu un attimo anche in campionato del mondo come è andata. È andata Avvicina un pochino al microfono. È andata abbastanza bene rispetto a quello che pensavo, perché in realtà io arrivo dal triathlon fatto in modo amatoriale per divertimento. Invece hai preso delle belle medaglie. Ti divertivi parecchio, sì, perché se poi l'hai fatta diventare una tua attività sportiva importante. Sì. E alla fine a febbraio sono stata contattata dalla nazionale di paratriathlon per entrare in squadra, provare a vedere come andavo, cosa riuscivo a portare a casa e sì, dopo pochi mesi sono riuscita a fare degli ottimi risultati e sono più che contenta. Vuoi ricordarli tu direttamente? Beh, ho preso la medaglia d'argento a Besançon in Francia, sempre nel paratriathlon sprint, poi ho preso il bronzo a Londra e la medaglia di bronzo individuale a Kitzbühel. Brava, un applauso. Il nostro giro, perché presentiamo sempre degli avvenimenti molto importanti, caro Presidente Bardelle, e quando c'è un mondiale in arrivo non possiamo... E anche lì è uno sviluppo del territorio, perché Giuseppe andiamo a conoscere un altro territorio veneto. Responsabile del comitato organizzatore dei campionati del mondo di Orientini. Grazie. Abbiamo tolto da quel di Asiago, altipiani vari tra Trentino e Veneto, è venuto a raccontarci qualcosa di quello che state pensando di fare o che farete, e poi la settimana prossima probabilmente avremo Mauro Gazzero, Presidente nazionale, che ci racconterà tutto come sta andando. Allora, orienteering è una delle 19 discipline sportive associate e riconosciute ufficialmente dal CONI, e in Italia si pratica da una cinquantina d'anni. In particolare Veneto e Trentino sono le regioni guida da un punto di vista quantitativo e qualitativo, però è sviluppato in tutta Italia. È il sesto sport praticato a livello scolastico nell'ambito dei campionati sportivi studenteschi, sia a livello maschile che femminile, ed è la prima disciplina sportiva associata. Il mondiale è la prima volta che si fa il mondiale di corso orientamento in Italia, pur avendo in passato la federazione organizzato 2 mondiali di sci, uno master, uno junior e anche uno di mountain bike recentemente nel 2011 a Colli Iberici e Pedemontana Vicentina, che ha avuto un ottimo successo. 54 nazioni. Si può fare con tutto l'orientering, no? Cioè abbiamo detto bici, corsa. Allora le discipline sono 4: corsa, bici, mountain bike, sci e trailo sul sentiero, che è adatto anche... C'è una classifica unica tra normodotati e paralimpici. Ecco, dicevamo 54? Questa edizione del 2014 sono 54 nazioni partecipanti, che è un record, e 26 nel trailo. Le 54 nazioni provengono da tutti e 5 i continenti. Cito Argentina, Colombia, Brasile, Cile, Stati Uniti, Canada, emisfero australiano con Nuova Zelanda, Cina, Giappone, Corea del Nord, Corea del Sud, Sudafrica è praticato. Abbiamo anche 2 giornalisti, uno del Ghana e uno della Nigeria, che a titolo di curiosità verranno a vedere raccontare nelle loro nazioni. Quasi 3.000 persone per 10 giorni, suddivise logisticamente tra gli altipiani di Folgaria, Lavarone e Luserna e altopiano di Asiago, 7 comuni. Le gare inizieranno il 5 a Venezia con la sprint, ci sarà una qualificazione a Burano, grossi problemi di carattere organizzativo per fortuna risolti e logistico, infatti gli atleti che parteciperanno alle gare andranno già il 4 sera. Potevate fare nuoto orientering così arrivavano a nuoto? Si sta pensando a qualcosa di subacqueo con la Fipsas, con i cavalli, scusa. Pronti? Mettetevi da, facciamo una joint venture. Però con la Fitterrec, quindi bisogna stare un attimo attenti.
Dicevo, con qualificazione all'isola di Burano, poi verranno trasferiti, ci hanno gentilmente concesso il Collegio Morosini per un periodo di riposo, di ripristino delle fatiche, e quindi finale con arrivo a 7 martiri a Venezia. Il 6 ci sarà la cerimonia di apertura ad Asiago alle ore 18 in piazza Carli, e con spettacolo, Star Night, luci di notte, bella cerimonia di apertura, si presenterà una bella cerimonia di apertura. Quindi si continuerà con una gara in centro storico a Trento con arrivo in piazza Duomo lunedì 7, Lavarone località Bertoldi il 9 mercoledì, e poi le due ultime gare, la middle e la sprint e la relay, la staffetta a Gaglio Campomuletto in venerdì 11 e sabato 12. Vedi Presidente Bardelli, oltretutto facciamo vedere a tutto il mondo le nostre bellezze, perché diceva di 2 giornalisti, poi ci sono tutti quelli delle altre nazioni. Sono 54 i giornalisti Quando va accreditati. pubblicata una foto, comincia a avere il Sacrario di Asiago di sfondo, comincia a avere le colline, le montagne, le zone del Campomulo, Campomuletto, sono posti straordinari che il mondo veramente può conoscere di più. No, volevo tornare un attimo al mio discorso iniziale. Proprio le persone che sono attorno a questa zona televisiva danno i segnali di cos'è lo sport in Italia. Qui abbiamo l'equitazione, che ha dato tantissime medaglie olimpiche all'Italia, assieme alla scherma, che è stata una delle discipline scelte per le nuove Olimpiadi da De Coubertin, assieme al pentatlo. Abbiamo solo 2 società nel Veneto di pentatlo. Io mi auguro che attraverso anche questa trasmissione qualcuno dica: ma perché apriamo una sezione, perché non facciamo un'altra società di pentatlo? Certo. Invece che farla, scusate, di calcio, facciamola di pentatlo. Diventeranno non 3, porta 4, tanto 5. bene il calcio ultimamente, anche in società padovane non porta No, ma io molto sono amante del calcio, però certo. Io quello che auspico è che ci sia, attraverso anche la televisione, la conoscenza di quanti bei sport ci sono. Fa così il nostro L'equitazione avvocato. Prima abbiamo visto la campionessa su quel cavallo. Spettacolare. Questo è uno spettacolo, è una manifestazione di sportività importantissima, però bisogna farla conoscere, far avvicinare la gente. E lo stesso il pentatlo, lo stesso il triatlo, lo stesso l'orienteering. L'orienteering, che abbiamo un esperto, io voglio aggiungere poco a quello che dici te, è conosciutissimo nei paesi nordici, è lo sport più conosciuto, eccetera. Certo. E qui in Italia è ancora una disciplina sportiva associata. Io ho detto proprio in sede con il presidente Malagò, ho detto è una federazione l'orienteering, perché è conosciutissima, ecco, e voglio dire, però ancora in Italia si dà poca visibilità a degli sport che sono di sacrificio, di impegno. Chiudo con le bocce. Le bocce era lo sport degli anziani, i nostri nonni, papà, dei nonni, mi ricordo mio genitori, papà stava a giocare. Ma io sotto a vedere dei campionati in cui i ragazzi sono tutti giovani, si divertono, ed è sport, è fatica, sapete, stare su un campo ore, tirare la boccia, andarsi a prendere la boccia, cioè però, è uno sport insomma che ha le esatto, sue però ancora componenti. Adesso uno parla di boccia, è lo sport dei vecchi. Sì, è vero? È vero? Volevo aggiungere quello che sta dicendo, a parte ringraziarlo di questa opportunità. Abbiamo gli sport, le bocce, i giochi alternativi così chiamati, sono nati nel 1980 indicativamente, nati proprio nelle nostre parti. Poi c'è il tiro progressivo che uno tira 50 bocce in 5 minuti. 50 bocce in 5 minuti fa 20 metri, sono circa 1000. Sì, si cammina anche la boccia, non è solo. Ma non è che deve solo correre, cioè deve anche colpire le bocce. Sì, ci vuole anche la mira. Deve avere una certa. Deve essere preparato fisicamente, pertanto cioè, giustamente il Presidente ha citato sto discorso, perché fare questa specialità o uno è preparato fisicamente. Difatti noi facciamo degli allenamenti settimanali. Qualcuno, quando abbiamo iniziato noi una decina di anni fa, ma qua le bocce fanno ginnastica, ma per far cosa? Invece c'è una grande preparazione. Dopo la pausa facciamo concludere Giuseppe Falco e poi presentiamo. Abbiamo 10 minuti in più nella nostra trasmissione, abbiamo chiesto
ottenuto dalla regia avere qualche minuto in più perché abbiamo tanti argomenti. Allora, pausa pubblicità. Linea alla regia per la pubblicità.